Teniamoci stretti che c'è vento forte, di Guido Catalano. Teniamoci stretti che c'è vento forte che ci porta via. Teniamoci stretti, facciamoci stretti, bellezza mia. Abbracciamoci coi bracci, aggambiamoci con le gambe, addentiamoci, annodiamo i nostri capelli ai nostri capelli. Incastriamoci le dita dei piedi, diamoci le mani, guardiamoci senza mai dimenticarci di guardarci dentro gli occhi. C'è un vento così forte che ci porta via. Teniamoci stretti che c'è vento forte, ancoriamoci l'uno all'altro, l'altro all'una, finché non calma. E se non calma, perché potrebbe non calmare, bada, potrebbe. Se ci molliamo, saremo scaraventati via lontano, sarà poi difficile trovarci, forse impossibile. Dimenticheremo le nostre voci, le nostre facce, dimenticheremo ciò che piaceva dirci e farci. Dunque, teniamoci stretti, che c'è vento forte, bellezza mia, che io ti tengo stretta, mia unica bellezza, che tu mi tieni. E Dio sia maledetto io, non Dio, se mollo questa presa di salvezza.